canzone con cui si può parlare. Se in questa notte di maggio io ti penso ad ascoltare certe piccole voci che a volte vanno al cuore. In questi momenti con l'aria che si muove io conosco la mia vita e ho visto il mare e ho visto l'amore da poterne parlare, ma nelle notti di maggio non può bastare la voce di una canzone per lasciarsi andare. Amore su quel treno che è già un ritorno, amore senza rimpianto e senza confronto. E conosci la tua vita ma non hai visto il mare e non hai l'amore poterne parlare, ma una notte di maggio che ci si può aspettare di più. Se questa è una canzone con cui davvero si può parlare, se in questa sera ferita a non lasciarsi andare, se in questa notte da soli che non ci si può vedere e non ci si può contare, ma solo ricordare. Io conosco la mia vita e ho visto il mare e ho visto l'amore vicino a poterlo toccare, ma nelle notti di maggio non può bastare la voce di una canzone per lasciarsi andare. Nelle notti come questa che ci si può aspettare, se non una canzone per farsi ricordare da te, per farsi ricordare da te. Un bel applauso ad Alice Durante, trevigiana, questa canzone bellissima che apre questa serata particolare. Buonasera a tutti. So che sarete in tanti questa sera, come tutti i lunedì, ma soprattutto questa sera, perché Mirella ha chiesto aiuto a questa grande famiglia di Rete Veneta, una famiglia immensa, solidale, umana, perché Mirella ha bisogno del vostro aiuto. Perché Mirella ha bisogno del vostro aiuto? Capirete subito. Una mattina a Sveglia Veneti ho ospite il consigliere regionale Luciano Sandonà. Finita la puntata mi dice: Mirella, ho bisogno del tuo aiuto per un caso drammatico. Vedrete chi sono le persone di questo caso e perché io ho cercato di farvi capire che dobbiamo unirci per aiutarle. Presento subito questa sera Martina Varini, mamma del mitico Leonardo. Ciao Martina, ben arrivata. Grazie. Vicino a lei il papà di Leonardo, Mauro Taverna. Buonasera. Grazie Mauro. Buonasera. E poi chi potevo non invitare? Luciano Sandonà, consigliere, che ha preso questo caso a cuore, però da solo non ce la fanno. Anche la politica delle volte ha dei paletti che noi cercheremo di superare questa sera. Vicino a lui che abbiamo un voto noto, un'altra persona che crede molto negli altri, nella solidarietà, Michele
Favero. Grazie di essere Grazie a qui. te Mirella per l'invito. Però io vorrei proprio partire con il servizio per capire dove andremo a parare in questa puntata. Partiamo col primo servizio. Ciao grande famiglia di Rete Veneta, siamo a Piazzola sul Brenta e stiamo per incontrare Mauro Taverna con una storia struggente, drammatica purtroppo. Entriamo. Ecco qua Mauro che ci viene incontro. Ciao Mauro, ciao carissimo, ciao. Allora guarda, dai Mauro, dai, raccontiamo un po' la storia di Mauro Taverna, di sua moglie Martina, di questo meraviglioso ragazzo che hanno con una forte disabilità. Però non bastava nella loro vita questo, è successo altro ed è successa una cosa tremenda. Raccontiamo, allora, tu avevi un'attività. Sì, nel 2010 avevo un'attività, nel 2007 mi hanno lasciato mio papà che è morto. Fino al Attività di carpenteria. Prima mio papà faceva telai per biciclette da corsa per le migliori ditte d'Italia, poi la crisi ha portato a comprare in Cina e ci siamo girati in altro mercato, in un altro tipo di mercato, dall'arredamento a componenti per le cucine, forni, piani cucina. Fino al 2010 è andato tutto bene, avevo fatto degli investimenti, avevo chiesto di prestiti in banca, le cose stavano andando bene, ho fatto fare dei contratti ai miei clienti, portati in banca per avere dei finanziamenti, tutto a posto, poi la crisi ha colpito prima i miei clienti che a sua volta, non potendo darmi lavoro, hanno dovuto non farmi più lavorare e io ho dovuto chiudere. Automaticamente le ditte non ti hanno più pagato. Esatto. Automaticamente. Quanti operai avevi? 12 famiglie, perché chiamavo famiglie io, non dipendenti. 12 dipendenti, perciò Sì. 12 famiglie, 12 famiglie a casa. a casa, invece gli ho trovato un posto di lavoro, li ho liquidati, ho pagato tutti i fornitori che avevo e sono rimaste le banche che problemi di solito non ne hanno, però non hanno voluto aspettare e io ho provato anche a dire ti do un tot al mese del mio stipendio e la pensione di mia mamma, ma non hanno accettato. Oddio, o il giudice non ha accettato, non so di preciso. Ed è successo il patatrac, che questa casa, con questa attività... Sì, questa è l'attività, annessa. dopo c'è la casa che penso... Andiamo a vedere. Andiamo di qua però. Sì, andiamo di qua. Permesso. Ecco qua Martina, bellissima Martina, ciao carissima. Ciao carissima. Grazie cara, grazie. Permesso. E qua c'è il giovanotto. Un Leonardo Che ha dei problemi non da poco. non da poco. Allora perché Martina, racconta dal tuo punto di vista. Allora, tuo marito ha già raccontato un po' la storia, Sì. da dove è iniziata. Ok. Adesso io chiedo a te come donna e come mamma. Cosa è successo all'improvviso nella tua vita, Martina? E nella mia vita all'improvviso diciamo è successo che Leonardo tra i 3 e i 6 mesi ha cominciato ad avere dei problemi, è nato perfetto, tutto a posto, però ha cominciato ad avere delle anomalie praticamente e abbiamo cominciato a fare delle indagini e a tuttora abbiamo scoperto insomma che ha la sindrome di Dravet, che è una malattia che colpisce il cervello, procura praticamente tutti i giorni crisi epilettiche. Leonardo prima camminava fino all'età di 8 anni, ora non cammina più, che sono 2 anni e mezzo che non cammina più, non mangia da solo. Ora ha anche un problema gastrointestinale che dovrà essere operato perché ha un prolasso dell'intestino dove entrano i cibi praticamente, quindi lui vomita in continuazione. Perciò la malattia sta aumentando, e si Certo, sta perché aggravando. purtroppo è neurodegenerativa e farmaco-resistente, è una bruttissima malattia. Quindi quando abbiamo diagnosticato questo noi tutto ci è crollato addosso. Noi abbiamo fatto fare tantissime terapie anche privatamente, che ci sono costati tantissimi soldi a Leonardo perché il nostro figlio arriva prima di tutto.
Prima di tutto arriva lui e quindi dopo ci sono tutte le altre cose e anche noi prima avevamo solo il pezzo su, che abbiamo la scala con 18 scalini, dopodiché quando Leonardo ha cominciato a non camminare avete dovuto cambiare completamente, abbiamo dovuto fare, e quindi abbiamo fatto questo pezzo praticamente per lui. È stato adattato a lui, difatti fuori c'è la rampetta per venire su, la doccia lui ce l'ha grande in modo che ha la comoda dentro e noi lo trasferiamo là per lavarlo, il bagno è grande, tutte porte scorrevoli. È stata una rivoluzione, diciamo, anche all'interno della casa. Anche perché io e mio marito non dormiamo più assieme adesso, perché prima dormivamo con Leonardo tutte e tre nella camera di sopra, ora invece abbiamo quel letto lì che praticamente alla sera Leonardo è prevalentemente nel divano, che è largo apposta perché non cada, in sedia a rotelle, e di notte tiriamo quel letto, diventa un matrimoniale e dorme il papà con Leonardo e io dormo da sola di sopra. Avete capito? Ecco, questo è per capire cosa vuol dire all'interno di certe famiglie avere delle persone con dei problemi enormi, grandi, che però continuano a far parte di questa meravigliosa famiglia che hanno, perché Martina ha detto è nostro figlio, viene prima di tutto, di qualsiasi altra cosa, e perciò noi puntiamo a questo, ecco, a far star bene Leonardo. Però cosa succede? Succede sta tragedia di questo lavoro che va a rotoli, di questa crisi che ha investito come un caterpillar tantissimi artigiani, tantissime attività. Perciò adesso c'è il problema della casa. Cosa sta succedendo, Martina? Niente, adesso si è mobilitato tutto il paese, e devo dire oltre il paese si sono mobilitati tutte le onlus praticamente del gruppo Famiglie Dravé, che di Milano, di Pescara, della Valle d'Aosta. Ho ricevuto messaggi di solidarietà dappertutto appunto per Leonardo, perché Leonardo a noi non interessa, voglio dire, la casa, noi se non avessimo Leonardo saremmo già usciti, non mi interessa niente andare a vivere anche in un appartamento da 10 metri quadri, per dire, però siccome questa è la sua casa, lui sta bene qua e è stata fatta per lui, perché noi ci siamo privati di tutto, perché le vacanze per noi non esistono, andare a cena fuori non andiamo mai, quindi prima di tutto c'è lui. Allora, permettetemi di fare una cosa. Intanto mi avvicino a questa meravigliosa donna e do un abbraccio, perché è l'abbraccio di tutta la grande famiglia di Rete Veneta. E questo lo devi sentire, perché ti stanno guardando e ascoltando. E poi abbraccio il papà, questo papà provatissimo, ha la lacrima più facile di Martina. Noi donne siamo più toste delle volte, centriamo l'obiettivo delle volte anche commuovendoci poco, mentre l'uomo si commuove molto di più. Forse perché noi passiamo tante cose più difficili di voi, soprattutto facciamo questo figlio, lo partoriamo, e forse da là nasce questa volontà di resistere, di dare forza anche a voi. Però lui è un papà meraviglioso. Avete sentito quando ha detto: io ho pagato tutti i fornitori, ho trovato lavoro ai miei operai, ho pagato tutto, non sono riuscito a pagare le banche. E queste banche, questa sera, cercheremo di far capire, vogliono portare via questa casa. Questa casa che per loro è fondamentale, perché è la casa di questo grande uomo che si chiama Leonardo, che ha 14 anni, che però purtroppo ha avuto questa disgrazia di nascere con questa malattia rara, che colpisce un neonato su 22.000 entro il primo anno di vita, 250 casi in Italia, però questo è successo. Luciano Sandonà, intanto ti ringrazio per aver avuto il coraggio di dire aiutami anche tu, perché non è da vergognarsi se uno non ce la fa, bisogna fare squadra, ma soprattutto perché sei una persona umana, che ha capito che bisognava fare un passo in più. Un passo in più che cos'è? È quello di trovare i soldi, perché questo è il succo del discorso, è inutile girarci attorno. Qui vedete davanti a voi un IBA, perché noi dobbiamo acquistare questa casa. Leonardo non può assolutamente essere portato via dalla sua casa, ha già sofferto abbastanza,
questi genitori sono già stati provati da un destino crudele, ci mancherebbe solo che perdessero anche la casa. E allora cosa fare? Siamo sempre là, soldi, maledetti, chiamiamoli come volete, però se non li abbiamo dobbiamo trovarli. Io chiedo un piccolo aiuto da parte di tutti. Non sono cifre impossibili, sono cifre che ci si può arrivare. Penso a questi grandi industriali, penso a queste enormi ricchezze che ci sono in giro e noi chiediamo un aiuto per Leonardo, per questi genitori, per questa casa che è fondamentale per lui, per questo assurdo destino che l'ha colpito, questo ragazzo bellissimo, l'avete visto, un ragazzo nato, come diceva Martina, sano, bello, e poi invece c'era il rovescio della medaglia. Luciano Sandonà, dopo aver visto questo filmato, e io ho cercato di far capire proprio il coraggio che hai avuto, non credere che tutti i politici abbiano il coraggio di chiedere aiuto, perché delle volte si sentono, scusate se lo dico, dei dinter, io invece non è così. E Luciano l'ha dimostrato e questo gli fa onore. Prego Luciano. Beh, grazie Mirella. Beh, è un po' difficile stasera parlare, come al solito, quando ci troviamo magari in questi studi a parlare di politica o di vicende, diciamo, che ci accadono nella vita, comunque normali. Ecco, so che Mirella, noi ti ammiriamo tantissimo perché dai una mano a tantissima gente e fai tanto per delle persone che magari vengono lasciate da sole, vengono lasciate per ultimi. E questa vicenda che parla da sola, con le tue immagini, con la tua anche umanità che trasmetti anche nei servizi, sei entrata nella casa di questa famiglia, però è una vicenda ancora più particolare, diciamo, ancora più che ci tocca ancora più da vicino. Abbiamo scelto di portarla avanti. Io personalmente, assieme con altre persone di Piazzola e anche di paesi limitrofi, dobbiamo dirlo, insomma, già da qualche anno seguiamo un po' la vicenda di questa famiglia. Eravamo arrivati a un punto in cui non si riusciva diciamo, ad uscire dall'ultimo passo in cui ci eravamo messi, quindi abbiamo deciso, assieme naturalmente col consenso della famiglia, di rendere pubblica la vicenda, ecco, non certo per farsi pubblicità, ma per chiedere una mano. Per aiutare. Per chiedere una mano da parte di tutti. Abbiamo scoperto, devo dire, questa è una cosa che mi commuove più di tutto, cioè la vicenda è una vicenda dei giorni nostri, insomma, toccante, straziante, l'abbiamo vista tutti, la vedremo anche dopo in servizi che manderà in onda Mirella, ma abbiamo scoperto, insomma, di avere anche una grande comunità, una comunità di persone, e di famiglie, di aziende, di gente comune. Pensa che mi hanno chiamato le persone che non sentivo da 20 anni, ci hanno scritto tantissime persone, abbiamo trovato dei gesti di generosità, non solo, diciamo, in quello che le persone stanno donando, ma anche con una parola di conforto, con un messaggio, eccetera. Non a caso il Presidente Mattarella ha nominato il Veneto capitale del volontariato, sì, un cuore, non a caso. Un cuore veramente grande, e lo abbiamo scoperto in questi giorni, l'ha scoperto anche la famiglia, cioè sono cose che veramente con le quali è difficile anche parlare, insomma, è difficile anche esprimersi, ecco, questa sera. Martina, allora intanto ti ringrazio di essere qui con noi questa sera, grazie. Ma veramente grazie. Ma soprattutto, Martina, devi far capire stasera cosa vuol dire per Leonardo avere questa casa. Non essere portato in nessun altro posto, perché non è facile gestire una situazione del genere. Quella è la sua casa, adattata, come hai spiegato molto bene, a lui. E perciò questa sera cosa vuoi dire, Martina? Intanto salutiamo prima di tutto Leonardo e le tue figlie. Salutale, Martina, da parte anche di tutti noi. Un bacione al mio Leonardo e un grazie e un bacio anche alle mie figlie, a Veronica, che in questo momento è a casa con Leonardo, perché sennò io non potrei muovermi da casa, perché sono sempre con lui. E un grazie anche ad Elisabetta, che lei non è in casa, cioè fa parte della famiglia, però siccome è una calciatrice gioca a calcio e quindi si trova a pescare in questo momento. Un bacio anche a lei enorme. E cosa voglio dire? Voglio dire, avete visto la situazione di Leonardo,
E il nostro figlio è 14 anni, noi che viviamo con lui in simbiosi, non abbiamo vacanze, non andiamo fuori a cena, siamo sempre con lui, perché anche se dovessimo andare da qualche parte dobbiamo sempre trovare una struttura idonea a Leonardo, e ce ne sono poche in giro. Lui si muove in sedia a rotelle, cioè si muove, lo spingo io o chi della nostra famiglia, lo sollevo io. Lui ha il pannolone perché è incontinente e quindi cambiarlo diventa difficile, anche per me, comincio ad avere una certa età e quindi sollevarlo e tutto. E niente, la casa dove vive Leonardo noi l'abbiamo fatta appunto per le esigenze che avevamo di Leonardo, perché prima avevamo la casa solo al piano superiore, praticamente ci sono 18 scalini per andare dove avevamo le stanze da letto, il bagno. Però una famiglia sana non ha problemi, dopodiché arriva questa tragedia. Andiamo a vedere il prossimo servizio. Esatto. Mauro sta piangendo, è il papà, è una cosa grande, sta guardando il suo Leonardo. Cosa prevede, Mauro, la legge in questo caso, al momento attuale, come sei messo? Prevede di andare fuori di casa e basta. Questa è la terza volta che tu ricevi lo sfratto esecutivo? No, è la prima volta che viene il curatore a casa mia e mi dice che entro il 20 marzo deve andare fuori. Ma quanti sfratti hai avuto? Nessuno sfratto ancora. È andata all'asta 3 volte la casa. È andata là, ecco, speriamo bene. La terza volta che la casa va all'asta. Qui non c'è uno sfratto, ma c'è l'asta della casa. Perché la legge, nonostante tutto quello che è successo, anche se tu hai detto, Mirella, io ho cercato di far capire che volevo pagare un po' alla volta alla banca questi soldi col lavoro che faccio, la pensione di mia mamma volevo pagare un po' alla volta, però mi è stato detto di no. Perché ti è stato detto di no, Mauro? Cos'è questo discorso? Perché quando sei segnalato in banca tutte le porte chiuse. A mia moglie ha detto addirittura se tutti hanno i problemi vostri dobbiamo aiutare tutti. Non è così. Pensate, tragedia su tragedia. Ma non c'è cioè io sono dell'idea che bisogna fare qualcosa. Bisogna trovare un dunque, non è possibile questa storia assurda. Qui c'è un ragazzo, Leonardo, che ha bisogno dei suoi genitori, che ha bisogno di spazi, che ha bisogno di serenità, e qui c'è una banca che dice, tramite questo curatore fallimentare, dovete uscire e dovete lasciare libera la casa, infischiandosene di quella che è questa realtà, una realtà drammatica. Io so che fra poco dovrebbe arrivare anche il sindaco, sentiamo anche un consigliere regionale, Luciano Sandonà, per capire un po' di più cosa sta succedendo veramente in questa casa che sta diventando una tragedia umana per tutti. E allora noi cercheremo oggi di capire per far star bene Leonardo, per far capire che abbiamo tutti bisogno di forse sederci attorno a un tavolo e ragionare un po' di più e di fermarci per un momento. Qualcuno deve pur fare un passo indietro, non è possibile questo, assolutamente no. Allora Martina, qui stiamo vedendo tutto il macchinario, sto Ambaradan, l'aspiratore con la bombola di ossigeno, certo. Perché tu ti avvali di questo importante strumento che se non ci fosse dovremmo veramente inventarlo, certo. Perché questo vuol dire vita per Leonardo. Certamente, difatti qua ci sono tutti i farmaci che Leonardo ogni mattina prende. Finché ho la mente speriamo che mi duri sempre, perché sono tanti e quindi mi devo sempre ricordare, mai dimenticare. Ecco, dopo lui ogni mattina gli misuro con il saturimetro per vedere l'ossigenazione e anche certo. I battiti del cuore,
Questo è l'aspiratore, praticamente quando lui sta mangiando io ce l'ho sempre vicino, praticamente perché lui magari deglutisce e dopo si soffoca, quindi glielo devo mettere in bocca e aspirare praticamente quello che c'è in eccesso che viene su. Quando ha la crisi epilettica lo devo portare qua vicino, adesso mi devono comunque portare anche delle bombolette piccole in modo che le aggancio alla sedia perché se sono in un'altra parte della stanza che magari lui non è in carrozzina, faccio fatica a spostare la bombola. Ecco qua che è questa qua, gliela metto nel naso praticamente, i due questi, e praticamente Li aspiri? Gli mando l'ossigeno, Con questo mandi perché l'ossigeno, tante volte giusto? lui ha diverse crisi epiletiche di diverso tipo. Guardate che strumenti, guardate di diverso la tecnologia tipo. e la ricerca dove sono arrivati quando io dico. E quindi quando lui ha quella che gli manca il respiro, proprio che lo vedi perché diventa tutto cianotico, praticamente non respira più, allora mi devo avvicinare con l'ossigeno e infilarglielo nel naso praticamente e aprire in modo che lui possa cominciare a respirare, perché tante volte è capitato un paio di volte che è arrivato il soccorso a portarlo via. Pensate. Perché non respirava. Martina, tu mi stai spiegando che sono 7 anni che non lavori più, perché come fai a lavorare con un ragazzo certo. così? Come fai? Esatto. Perciò cosa vuoi dire, Martina? Guarda la telecamera e fai proprio un appello, Martina, e vuol dire a queste persone, ecco, certo, che forse qualcosa non hanno capito bene della tua vita, della tua storia. Esatto, perché la vita che noi stiamo facendo e che la facciamo con tutto il cuore, perché per nostro figlio io mi tolgo un rene, un polmone, voglio dire, nel senso. Quanto bene vuoi a Leonardo? Tanto, è la mia ragione di vita. La mia ragione di vita. Io ho 7 anni che non lavoro, appunto, avevo il mio lavoro come impiegata, anche un bel lavoro, e quindi anche la nostra famiglia poteva, diciamo, anche quando mio marito aveva l'azienda, insomma qualche sfizietto potevamo levarcelo. Però pare anche giusto uno che lavora. Esatto, però avendo 3 figli, di cui anche Leonardo, e praticamente adesso lavora solo Mauro, quindi con uno stipendio di operaio è difficilissimo. E anche per me stessa, perché la mia mente sempre rinchiusa qua, non so se qualcuno sa cosa vuol dire essere sempre 24 ore su 24 sempre dentro la stessa casa. Perché Leonardo, lo ribadiamo, ha bisogno di essere assistito 24 ore su 24. Purtroppo, perché la malattia è molto grave e quindi Leonardo ha bisogno, quando gli viene la crisi epilettica anche forte, gli manca il respiro, quindi ha bisogno della somministrazione dell'ossigeno, ha bisogno di essere aspirato quando mangia. Difatti quando mangia io ho sempre l'aspiratore che va, nel modo perché lui non deglutisce proprio perfettamente, e quindi devo sempre essere con l'aspiratore ad aspirare. Sennò può diventare un problema e può soffocare. Si soffoca. Certo. Esattamente. Quindi fai l'appello. Cosa vuoi? Cosa chiedi? L'appello, vi faccio l'appello, non devo dire niente, basta solo che guardate me, mio marito, le mie figlie non ci sono qua, se no vedreste anche loro, e basta solo che guardate lui, perché noi viviamo per lui, e quindi lui, poverino, che non ha mai parlato perché non parla, mi parla con gli occhi, dovete solo guardarlo e dire di aiutarci, insomma. Scusate perché sono emozionata, perché quando tocco... Sai che mi sta stringendo la mano, Leonardo? Sì, guarda. perché lui capisce tutte le Prima situazioni. no, adesso comincia a stringermi un po' la mano, perché Leonardo, è arrivata la Mirella, sei contento, vero? Lui, se potete fare qualcosa, ecco, l'unica cosa che potete fare è fare una donazione anche piccola, non ha importanza la quantità, anche piccola, però che ci sia per permettere a Leonardo di rimanere in questa casa che per lui è la sua vita. Grazie. Allora, io di solito faccio l'assegno tutte le settimane. Io inizio questa settimana con questo assegno, che è il vostro assegno, della grande famiglia di Rete Veneta. Lo consegno a mamma Martina. Questo è il nostro assegno. È un assegno di speranza, è un assegno di un buon augurio e soprattutto è l'assegno di queste persone che con i loro piccoli contributi riescono a far sì che Mirella aiuti tante persone. Io spero che di contributi, Martina, Mauro, ne riceviate veramente tantissimi
per riuscire a raggiungere questa cifra si parla sui 200.000 euro, adesso vedremo come andrà l'asta che sarà il 26 di febbraio. Se ci sarà qualcuno che avrà il coraggio di prendere questa casa, questo prenditore, ne abbiamo parato uno, poi vedrete, ma ce n'è un altro, è una società, vedremo come andrà a finire. Comunque questo è il nostro assegno di questa grande famiglia e spero porti fortuna, perché noi portiamo fortuna, Martina. Non dire niente. Mauro, te la senti di dire qualcosa o sei troppo emozionato? No, dopo. È troppo emozionato, Mauro. Guardate che sono dei momenti drammatici che io vivo con queste famiglie, con loro, con queste mamme, con questi papà, con questi bellissimi ragazzi. Vuoi dire qualcosa, Martina? Sei rimasta senza parole. Sì, veramente senza Allora parole. mi rivolgo a Michele Favro. Intanto voi Grazie, vi calmate, Mirella. calmatevi. Grazie, sei una gran donna. Michele, allora cosa vuoi dire? Cosa è successo anche a te? Io ti ho visto quel giorno, eravate belli tosti, poi vedremo le immagini, ma soprattutto cosa è scattato dentro di te quando hai visto e letto e sentito questa ingiustizia? Beh, oltre a ringraziare te, Mirella, per tutto quello che fai, e spero che un giorno ti diano giustamente una medaglia del valore, Per perché stai carità. facendo... No, per carità, tocca non è ferro, non questione di vuoi piaggeria, è perché stai facendo delle cose straordinarie per i veneti. Devo ringraziare anche il Mattino di Padova e la giornalista Certo. che ha seguito questo caso, perché io ne sono venuto a conoscenza dell'asta della casa proprio dal Mattino di Padova e mi sono mobilitato subito, visto che così abbiamo un minimo di visibilità, di sfruttare questa visibilità proprio per coinvolgere la comunità, perché questo è un caso umano. E mi è fatto piacere che poi ci fosse l'amico e consigliere Luciano Sandonà, perché assieme credo che abbiamo tutte le possibilità per dare giustizia, perché secondo me è una questione di giustizia a questa famiglia. C'è uno Stato troppo lontano, e non me ne voglia poi di scivolare in politica, però questa è la politica con la P maiuscola. C'è un legislatore che non pensa ai disabili, che non pensa alle famiglie più sfortunate. Se pensiamo che la pensione di invalidità per i disabili, anche al 100%, è di 250 euro al mese o poco più, io direi che è una cosa vergognosa. Ripeto, non voglio scendere in polemiche, però bisognerebbe pensare un po' più alle persone che stanno male. Vedo tanto accanimento poi, no, quando si parla di vitalizi, eccetera, e mi sembra che ci sia un legislatore intento proprio a proteggere se stesso e scollegato dalla realtà quotidiana. Queste famiglie vanno aiutate a prescindere, perché questa è una battaglia politica di tutti. Però Michele Favero, qui ti interrompo, perché anch'io quel giorno ero non arrabbiata di più, ho detto ma quale legge permette che degli estranei entrino su una famiglia per bene, già provata, molto provata, ma soprattutto con un ragazzo con una disabilità enorme. Quale legge ha permesso questo? Perché c'è una legge, perché io quando ho parlato con qualche persona, questa è la legge che mi permette di entrare in casa, di fotografare. Pensate cosa hanno fatto, cosa hanno legiferato, perché bisogna dirlo, bisogna smetterla con queste leggi assurde che qualche politico, e vorrei vedere la firma di quelli che hanno fatto questa legge mostruosa, che un estraneo entra nella tua privacy, nella tua vita, nei tuoi dolori, nei tuoi sentimenti, e tu sei con le spalle al muro, non puoi opporti. Ma chi è quel politico che... Eppure c'è, avrà pure un nome e cognome questa legge e dei firmatari. Come si fa, Michele, arrivare a questo punto, a una legge che diventa cieca, non vede più niente, vuole solo quello predare questa famiglia del bene più caro che hanno, che è la tua casa, la casa, impadronirsi e mettere magari anche un ragazzo, un anziano. Vediamo Leonardo, ma chissà quanti anziani che ho visto che dalla sera alla mattina devono lasciare la casa perché la legge permette questo. Ma mi scusi, ma quale legge? Michele. Purtroppo il legislatore, lo dicevo prima, è il Parlamento e non ha un solo nome. Si prescinde da troppi aspetti perché si considerano tutti uguali. Quando c'è un debito da pagare ci sono degli strumenti giuridici, ahimè, che permettono di fare questo, ma non si va a vedere dentro la casa chi c'è, in quali condizioni e perché si è arrivati a questo. È facile distruggere
come sta facendo, ahimè, lo Stato italiano, tante piccole imprese, come stanno facendo le banche. Non dimentichiamo che il credit crunch, cioè il taglio del credito, è stato fatto soprattutto verso artigiani e piccole imprese, mentre per le grandi imprese e anche imprese di un certo livello, cito un nome a caso, Alitalia, non hanno esitato a dare 12 miliardi di euro. Ad oggi è costata. Allora perché non c'è un fondo di garanzia anche per tutti quegli artigiani che non è che sono diventati all'improvviso degli incapaci, ma sono stati, oltre che oggetto della crisi, anche di una vessazione fiscale, perché non dimentichiamo che la pressione fiscale in Italia è al 68,5% e spesso e volentieri ci porta via la casa anche se lavoriamo 20 ore al giorno. Un'altra cosa, Michele, ma perché non ci si ferma davanti a questo anche a ragionare? No, ma poi, quello che io volevo dire questa sera è che lo sfratto si può bloccare, per fortuna, però il pignoramento e la casa all'asta non si può bloccare. Questa è una spada di Damocle che qualcuno deve intervenire, Michele. Ecco perché non si può continuare in questa maniera a mettere delle famiglie, degli imprenditori, degli artigiani seri che hanno lavorato una vita, si sono rimboccati le mani, che sono fatti questa cosa, che il Nord-Est è fatto di queste persone, esatto, di questi artigiani, di questi piccoli imprenditori. L'economia girava perché loro lavoravano dalla sera alla mattina. Guardiamo il prossimo servizio. Allora Martina, cosa stai facendoci vedere adesso? Sto facendo vedere quanto i ragazzi, questi sono i ragazzi delle elementari che erano a scuola Tremignon con Leonardo, praticamente che a fine del quinto anno praticamente gli hanno regalato questo cuscino con scritto Leo ti vogliamo bene, con la foto di tutti loro in modo che Leonardo si ricordi dei suoi compagni, che anche questi sono stati compagni meravigliosi. Ecco, e facevano a gara proprio anche quando era dopo in sedia a rotelle, perché questa è una foto della terza elementare, diciamo. Dopo che in sedia a rotelle facevano la gara, chi al mattino... È grande però Leonardo. Sì. Sì, è alto, è alto, sì, è magro, adesso è magro, adesso ha perso anche 10 kg perché col discorso del non mangiare, non deglutire, ha perso 10 kg. Qui si reggeva in piedi da solo Leonardo, sì, vero? fino alla terza elementare. Dopo ha cominciato il degrado e adesso non sta neanche, addirittura ora non riusciamo neanche più a mettergli le scarpe perché si è atrofizzato proprio il piede, non riusciamo più ad entrare, è proprio messo in questo modo qua, quindi è proprio anche quando io lo cambio, perché lui ha il pannolino, certo, e quindi lo metto lì con la mia schiena, me lo sollevo, me lo cambio e proprio lui non mi aiuta niente, quindi lo devo sempre sollevare. Leonardo deve tornare a scuola. Certo. Lui sta bene con i compagni, ecco, e quindi vogliamo... Ecco, questa scuola che viene tanto messa in discussione, tu cosa vuoi dire? Che aiuto hai trovato nella scuola per tuo figlio? Diciamo che io non ho niente da dire nel senso di lamentele, perché sono state tra virgolette anche fortunata, perché ho trovato dei collaboratori, delle OS, l'insegnante di sostegno disponibili che lo fanno lavorare come possono, lo portano anche in classe, non è che lui stia sempre isolato magari nella stanza. Assolutamente no, quando lui è tranquillo e buono, anche se i ragazzi stanno facendo verifica, tante volte entra in classe. No, della scuola devo dire non mi posso lamentare, perché la scuola qua a Bellù di Piazzola è una scuola con delle persone che hanno veramente a cuore i bambini come Leonardo, fanno di tutto, gli è stato fatto anche il bagno, il nostro sindaco è un ragazzo Leonardo, sì. È un ragazzo certo. Martina Leonardo ormai, certo. È un ragazzo Leonardo, è vero, ed è anche buono, vedo Leonardo, vero Martina? Sì, è un bravo bambino. Ecco, quando ho detto buono ha tolto la mano, come a dire no. Leonardo, come detto insomma, vero Leonardo? Mi ridai la mano Leonardo, vediamo, mi ridai la mano, che bravo, guarda che mi ha dato la mano un'altra volta, Leonardo, vero Leonardo, che, guardate, è bellissimo comunque, è bellissimo, ha due occhi splendidi, due occhi bellissimi, vero Leonardo che sei bello, sei proprio un bel ragazzo Leonardo, tesoro? Somiglia al papà, dice Martina, anche la mamma, sei bellissima, hai due occhi splendidi anche tu. È veramente, veramente. Martina, vediamo i disegni che ha fatto Leonardo. Questi sono i disegni
disegni che fa Leonardo, Guardate che belli. dato che non va a scuola, allora l'insegnante di sostegno viene qua un'ora o due e praticamente con Leonardo lo fa magari col colore a dita e via dicendo, lo fa un po' disegnare, ecco, e dopo appendiamo in casa tutte le cose che fa, perché noi cioè, Perciò questa c'è è la anche casa una di certa Leonardo, tutte manualità. le cose che fa sono qua. Perciò è anche manualità che Sì, a sì, lui fa cercano molto di bene. fare. Guardate cosa sta succedendo a questo ex nord-est, ricco nord-est, dove una volta sembrava tutto facile, gente che si è rimboccata le maniche, che lavorava 24 ore su 24 per farsi un pezzo di casa, e veramente si sta sciogliendo tutto come la neve al sole. No, non è possibile, bisogna intervenire in qualche maniera, c'era pure un modo di intervenire. Allora, io vi chiederei una cosa: chi ha piacere col telefonino, se vuole fare proprio una foto all'IBAN quando va in sovraimpressione, in maniera che così ve lo ricordate, potete fotografarlo, perché è molto importante. Io so che l'aiuto arriverà, saranno anche delle piccole cifre, però sarà il mare fatto di gocce. Ecco, la grande famiglia è fatta di gocce, però queste gocce sono tante, sono immense. Mauro, riesci a parlare o ancora no? Cosa dici? Proviamo. Proviamo. Allora Mauro, una cosa che devo apprezzare e che tu hai detto, e non dimenticherò mai le tue parole, quando hai detto: io ho pagato tutti, Mirelli. Prima ho pagato i dipendenti, i fornitori, gli ho trovato un lavoro i miei dipendenti perché erano la mia famiglia. Pensate, questo nord-est era fatto di aziende ma di famiglie, perché erano delle grandi famiglie. All'improvviso non ce l'ho fatta con le banche. Dopo averti rivisto, Mauro, respira a fondo, vai piano, non c'è problema. Cosa ti senti di aggiungere dopo quello che ho detto io? Io l'ho detto anche in maniera tosta, perché io sono così, io vivo le situazioni, io non mi scrivo, io le vivo. Cosa vuoi dire, Mauro? Voglio dire che nella mia situazione ci sono tante persone come me e da Veneto non meritiamo questo. Non si meritava questo, vero? Questa chiusura totale da parte di molti che avrebbero potuto aiutarvi Esatto. a tenere in piedi queste aziende, che non erano cifre impossibili. Poi abbiamo visto invece che sono arrivati i predatori, che non Esatto. aspettavano altro, e qualcuno ha permesso questo. Martina, intanto che tuo marito respira, tu cosa vuoi dire a questi predatori? Perché guarda che in giro ce ne sono ancora tanti. Io li ho visti, li ho provati anche sulla mia pelle. Sono predatori che non hanno il pelo lungo, sono nati proprio col pelo, hanno tutto un pelo che li avvolge, e poi magari alla domenica vanno a messa, dicono le preghiere, ecco, Esatto. Sono le Esatto. persone per bene, si reputano loro. Brava. Invece sono, più di qualcuno è un predatore di una violenza inaudita. Prego Martina. Certo. E posso solo confermare quello che tu dici, Mirella, perché è proprio così. Abbiamo conosciuto tante persone, proprio come dici tu, predatori, una cattiveria inaudita proprio. Ci hanno buttato addosso anche Fango? sì, Tanto, delle cose che appunto. la mia famiglia proprio Sentite? tu hai visto, hai constatato Certo. proprio personalmente, e quindi tanta cattiveria c'è. E questi imprenditori che volevano anche acquistare, che sono venuti a vedere anche la nostra casa, dopo per fortuna diciamo non sono entrati, perché con il discorso che hanno visto Leonardo, praticamente la situazione che c'è, penso che un piccolo spazio nel cuoricino ce l'abbiano avuto, insomma, nel senso. Però sì, quello che mi sta tanto a cuore è la cattiveria che c'è. E come dici tu, tante persone che dopo alla domenica vanno a messa. Sì. Ecco, io queste Fa cose... comunioni, va a messe, dice Bravissima, preghiere, esatto. mamma mia. Io queste cose non riesco proprio a tollerarle, nel senso... tutti La doppia bravi, faccia, hai capito? La doppia faccia che hanno queste persone. Esatto. Luciano Sandonà. Vorrei anche vedere una persona che va a acquistare
vorrei vederla proprio in faccia una persona che va a acquistare una casa. Beh, le abbiamo casa viste del quel genere. giorno, almeno io le ho viste, ho avuto il coraggio di andarli a Certo, vedere, c'erano. Ci siamo messi, li abbiamo aspettati, abbiamo visto anche noi, eravamo presenti. Voglio dire che comunque volevo riportare comunque alcune notizie di quello che è stato fatto in questi pochi giorni, perché siamo partiti praticamente da una settimana con un comitato. Fra l'altro devo anche ringraziare, a parte tutti gli amici, le persone come Michele Favero, ma anche tutti gli amici che ci hanno dato una mano, ma sicuramente anche il sindaco di Piazzola sul Brenta, l'amministrazione comunale. Che doveva essere qui questa sera, però per problemi lavorativi, chiamiamoli così, non è potuto venire. Devo ringraziarli perché l'impegno da parte di tutti in questa settimana veramente di corsa, perché è stata una settimana dove ci siamo visti un sacco di volte. Ricordo a tutti che il termine è abbastanza, è diventato il termine perentorio ed è abbastanza vicino ad oggi. Oggi siamo il 17, però devo anche dire è partita una gara incredibile di solidarietà, l'abbiamo già detto, e ringrazieremo tutti coloro che ci daranno una mano. Ricordiamo che lo scopo è proprio di lasciare la casa a Leonardo, cioè Leonardo, questo bambino che ha bisogno di questa casa, di come è fatta questa casa, non può vivere perché è stata adattata a lui, giustamente. Spazio, ecco. E quindi insomma ci sono tantissime iniziative, non mi viene neanche cioè, mi vengono neanche in mente, ci sono delle proloco che... diciamo che si è mosso oltre al paese, ci siamo mossi in tanti, diciamo sì, così. Le proloco, coloro che stanno facendo le raccolte di fondi durante il carnevale, l'8 marzo ci sarà una serata speciale per Leonardo, diciamo alla storia. Quindi ce ne sono tantissime, quindi se ce ne sono delle altre... Spieghiamo dove, perché magari qualcuno a casa vuole partecipare. L'8 marzo ci sarà questa festa per Leonardo, questa raccolta fondi. Santa Giustina in Colle, quindi c'è una serata speciale, insomma, in questa discoteca, però ce ne sono veramente tante, e se ci sono delle altre associazioni, le persone, diciamo, volenterose che questa sera vedono la trasmissione, siamo disponibili col contatto. Abbiamo anche la pagina Facebook che è stata immediatamente, diciamo così, travolta anche dai like, è stata replicata, e quindi è proprio Salviamo la casa di Leonardo, la pagina Facebook che abbiamo fra l'altro creato 2 giorni fa, quindi pensate, è una corsa contro il tempo. Però voglio dire una cosa, stasera la voglio dire qui, noi siamo molto ottimisti perché sai, siamo persone umili, ma siamo anche persone che poi alla fine siamo concreti, e in questo momento raggiungiamo l'obiettivo. Possiamo dire che siamo ottimisti. Quindi la notizia che voglio dare, che l'ha già data il sindaco, insomma voglio riportare la notizia di ieri praticamente, è quella che il comitato parteciperà all'asta del 26 di febbraio. Capito? Quindi sicuramente saremo presenti, faremo la nostra offerta per la casa, e crediamo di andare, abbiamo l'ottimismo dei forti per andare, diciamo, all'aggiudicazione della casa. Però abbiamo bisogno della mano di tutti, quindi... Guardate l'IBAN, fotografatevelo, scrivetelo per cortesia, che è molto importante, non tiriamo nessuno per la giacca, chi vuole può dare questa goccia importantissima. Prego Sandonà. E quindi da questa vicenda speriamo fra 2 o 3 mesi nasca anche una storia positiva. Io sono sicuro che sarà una storia positiva, ma anche una cosa che ci dà una mano anche a noi, alla nostra umanità, alla nostra cristianità, al nostro essere umani. Ci fa tornare un po', forse, come le tue trasmissioni, Mirella, tutte quante, questa in particolare. Guarda, se sento uno che dice che il Veneto dice mi non va a combatta, mi fa lotta greco-romana. Guarda, se sento ancora uno che dice che il Veneto dice mi non va a combatta, di fronte a questa meravigliosa solidarietà, guarda, porto qua in trasmissione e vi faccio vedere, a costo di legarlo, perché non è vero che mi non va a combatta, non è detto il motto dei Veneti. Prossimo servizio. Siamo con la giornalista Paola Pilotta, che è stata la prima a sostenere questa causa, a pubblicare proprio in prima pagina delle foto, ma soprattutto la storia di questa famiglia
che è una storia sconvolgente. Paola, cosa è successo secondo te? Sì, è sicuramente una storia sconvolgente sia per il caso di Leonardo, ovviamente per una malattia rara che di cui lui soffre, ma soprattutto per il caso di questa casa che è destinata ad andare all'asta e quindi, per carità, capita spesso, ce ne sono molti che finiscono drammaticamente all'asta perché magari ci sono situazioni di imprese che non vanno bene, periodo di crisi Certo. ce ne ha dimostrato parecchi di questi casi, però in questo caso abbiamo appunto la presenza di un familiare con una grave patologia e quindi ha bisogno della sua casa attrezzata, come avete visto. Però Paola, una cosa che mi colpisce, quando Mauro mi ha detto io voglio pagare, ho detto io pago un po' alla volta col mio stipendio e la pensione di mia mamma, voglio pagare. È stato risposto no. Ma è mai possibile? Cioè, ma come? Uno dice non pagherò tutto su un colpo, pagherò un po' alla volta, però voglio pagare, sono qua per pagare. Ma è possibile sempre dire no? Come si fa a dire no secondo te, Paola? Qui è un problema, penso sia anche un discorso legale, perché ovviamente quando si innesca il meccanismo in cui c'è un forte indebitamento e non si riesce a far fronte, immagino, adesso io non sono esperta del settore, però immagino che la procedura faccia il suo corso e quindi si arrivi al punto tale che non è più possibile pagare, ma bisogna aspettare i passaggi successivi, che sono quelli delle aste. La casa va all'asta, magari va deserta, speriamo vada ancora deserta, così si abbassa anche il valore dell'immobile, e penso che in questo momento, ma forse magari anche il nostro sindaco che è un avvocato magari saprà dire meglio se è possibile fare qualcosa, intervenire in questa fase di procedimento già avanzato. Senti Paola, fai un appello anche tu, dai. Beh, l'appello l'abbiamo fatto da 4 giorni che scriviamo sul nostro quotidiano, quindi l'appello è quello di salvare la casa di Leonardo, questa casa, perché case ce ne sono tante, ma questa è la sua casa attrezzata dove lui ha vissuto e vive tuttora, dove ha i suoi familiari, ha i suoi cani che lo accompagnano, l'avrei visto, e quindi questa è la sua casa, questa è la casa che va salvata per lui, per salvare lui e la sua casa. Grazie Paola. Allora, vicino a me c'è Alice. Alice che vuole dire 2 parole a mamma Martina, questa bellissima ragazza, 19 anni. Cosa vuoi dire a mamma Martina, Alice? Che siete dei genitori comunque da ammirare molto, moltissimo, e questo caso di Leonardo mi ha veramente preso a cuore e niente, volevo dire al pubblico che comunque bisogna assolutamente dare una mano a questi fantastici genitori. E anche Alice farà la sua parte, esatto, questo dico bisogna, e anche Alice farà la sua parte, bisogna. tutti quanti assieme. Certo. Grazie Alice, Grazie torna a al voi, suo posto. Michele Favero, cosa Sì. aggiungere? Io voglio dire che questa vicenda deve dare lo spunto al legislatore per creare gli strumenti giuridici per tutelare le famiglie e le persone come Leonardo, perché è una società che dimentica che l'istituzione principale è la famiglia e toglie la dignità, è una società destinata a fallire molto presto. E questo Allora, non deve il succedere. legislatore ne prenda atto. Le famiglie vanno tutelate e non va tolta loro la dignità con questi atteggiamenti da usurai. È ora di finirla, non pensiamo solo al PIL, pensiamo anche al FIL, pensiamo al valore umano delle persone. Pensiamo che c'è una comunità e c'è la voglia di tenere unite queste famiglie che hanno già una croce grandissima. È il caso di infierire proprio, mi sembra una cosa disumana. Allora il legislatore ne pensi, ma pensi tanto a quello che non ha fatto in tutti questi anni. Mauro, tu mi hai detto un'altra frase che mi è rimasta nel cuore. Sai Mirella, quando una famiglia ha un disabile, diventa disabile anche la famiglia. Cosa volevi dire con queste parole, Mauro? Come diceva mia moglie, non si fa fatica a muoversi con un bambino del genere o che i miei figli abbiano che vivano le stesse giornate che vivono gli altri bambini. Solo questo, che la famiglia diventa tutta. I miei figli sono andati per 2 anni da psichiatra. Pensate? Respira Mauro, non avere problemi di parlare, tesoro. Per i problemi di mio figlio.
non è facile. Non è facile, però avete una famiglia bellissima. Martina, tuo Volevo marito si aggiungere commuove a perché quello rivive i momenti. che voleva dire mio marito, perché quando Leonardo ha cominciato ad avere i suoi problemi, allora nostra figlia più grande aveva 10 anni e l'altra ne aveva 6. Quindi non ci vedevano mai insieme, io e mio marito, sempre divisi, perché portava via magari le ragazze, le portava di qua e di là, però uno doveva rimanere a casa con Leonardo. Quindi anche le nostre figlie stesse non hanno avuto un'infanzia tranquilla e serena, con una famiglia che poteva spostarsi tutti insieme, essere tutti insieme. Noi abbiamo sempre dovuto limitare i nostri spostamenti e far avere la gioventù, essere bambine alle nostre figlie sempre con dei limiti per E questo loro lo sentivano e vedevano come un ostacolo alla loro crescita, alla loro unione familiare, Esatto. a questa intimità che non riuscivano ad avere anche con voi, perché Esatto. giustamente eravate concentrati su Leonardo. su Leonardo. Pensate ai problemi che ci sono dei problemi tremendi. Io spero che questa sera riusciamo a fare un passetto, basterebbe fare un passetto più avanti, questa disabilità che una volta veniva nascosta, questi ragazzi che non si dovevano far vedere come fossero dei mostri, invece erano delle persone meravigliose. Questo Leonardo, quando gli ho dato la mano, che mi stringe la mano, poi l'ho tenuto un pochino, intanto che Martina andava a preparare tutti questi cartelloni che poi vedrete con queste persone che sono strette a loro, e io e lui ci guardavamo e guardavamo i disegni, e io ho chiesto a Leonardo: fammi vedere il disegno più bello che tu hai fatto, e dopo aver visto tutti i disegni lui con gli occhi mi indicava il disegno che poi mamma Martina mi ha detto sì, hai ragione, era proprio quello, perché io ho detto Martina, lui mi ha detto che è questo il disegno, lei non lo sapeva e in effetti avevo indovinato perché Leonardo me l'aveva fatto vedere. Andiamo a vedere il prossimo servizio. Guarda Leonardo che è arrivato, guarda Leonardo che è arrivato. Buongiorno. Buongiorno, ciao Mirella. Consigliere Luciano Sandonà, bravo, mi piace questa roba, siete qui presenti in questa tragedia. Qui siamo con Mirella, Luca De Santi. Ciao Mirella, Michele Favero. Ciao Michele, ciao. Allora, siamo con Michele Favero. Allora Michele, cosa sta succedendo in questa famiglia? Scusami, ma io sono rimasta stordita di più, perché non si può sentire che una banca, con quello che ha spiegato papà Mauro e mamma Martina, nonostante la storia commovente, una storia reale di sofferenze, di lavoro, di sacrificio, riesca a dire non me ne può fregare di meno, questa casa deve andare all'asta e basta. Si può ragionare così, Michele Favaro? Purtroppo è una cosa sotto il profilo umano che possiamo definire disumana, però queste sono le norme e sta alla comunità in questo caso prendere delle decisioni, essere vicini a una famiglia che ha bisogno, che ha già una croce grandissima, perché io so cosa vuol dire, ho un'amica che ha lo stesso problema che ha avuto la famiglia di Mauro e non è una malattia che passa domani. Ogni giorno troviamo sempre di fronte a questa croce grandissima, c'è bisogno dell'affetto della famiglia, c'è bisogno anche del suo habitat, perché come dice giustamente la mamma potrebbe avere ulteriori problemi se fosse portato via da qua. E allora io credo che qualsiasi persona umana dovrebbe pensare a queste cose qua, in primis le banche. Adesso non voglio fare polemiche, però visto che le banche hanno già creato tanti problemi a tante famiglie, come sappiamo bene, 2 banche venete sono state letteralmente portate via dal territorio, almeno abbiano l'umanità in questo caso di vedere le difficoltà della famiglia e di dare una mano. Quello che mi ha colpito, Michele, è quando Mauro mi ha detto: io ho chiesto di pagare, volevo pagare un po' alla volta, non mi sono rifiutato di pagare. Ho detto: col mio stipendio e con la pensione di mia mamma io riesco a pagare un po' alla volta. Non è possibile dire no di fronte a una buona volontà e un'azione del genere, io pagherò.
Perché non lasciarlo pagare? Ma cosa sta succedendo in Italia, Michele? C'è questa forma di egoismo proprio di una cosa che veramente non è intollerabile, perché le banche quando decidono poi di portarti via tutto lo fanno anche con degli strumenti giuridici che purtroppo il nostro legislatore ha previsto. Passiamo con adesso Luca De Santi. Luca, una cosa incredibile, non aver la possibilità di dire fermi tutti, ci sediamo attorno a un tavolo e troviamo una soluzione, perché io sono convinta che c'è la soluzione. Primo, il denaro si può trovare, in qualche modo si può trovare. Abbiamo sentito la solidarietà che arriva da tutta Italia, anche da fuori Italia, ma soprattutto abbiamo adesso in gioco questa famiglia, ma questa vita di questo ragazzo. Qui la politica deve intervenire, deve fare qualcosa. Secondo lei, Luca, cosa bisognerebbe fare? Secondo me intanto bisogna che ci muoviamo come liberi cittadini prima della politica, e tu lo sai meglio di me, Mirella, che ti spendi sempre in prima persona. Io sono rimasto molto coinvolto da questa vicenda e cercherò di dare il mio contributo anche con la mia associazione per sensibilizzare le persone e aiutare questa famiglia e soprattutto questo bambino. Adesso siamo con Luciano Sandonà, consigliere regionale. Allora, anche qua la regione come potrebbe aiutare? Cosa potrebbe fare la regione in questo caso? Perché stiamo parlando di una regione anche potente. Il nostro governatore è una persona potente, però ci sono le leggi. Ci sono questi paletti che continuano a mettere davanti dicendo la casa è la terza volta è all'asta, va all'asta e perciò deve essere venduta. Cosa vuole dire Luciano Sandonà? Beh, innanzitutto abbiamo preso in mano un po' la situazione, ho portata anche all'attenzione anche del governatore Zaia, ma anche dei miei colleghi consiglieri regionali, e ho scritto una lettera in cui chiedo la devoluzione del gettone di presenza alla prossima seduta del Consiglio regionale, ma soprattutto questa è una vicenda che ci ha colpito e ci colpisce come territorio, ma anche è una vicenda che interessa tutti quanti noi, insomma, come persone umane. Cioè noi ci chiediamo dove si ferma l'umanità delle persone, se si ferma, diciamo, nel cancello di questa casa, e l'umanità è anche la nostra cristianità, il nostro vivere, diciamo, cristiani, perché questa abbiamo capito benissimo che Leonardo fuori da questa casa non può stare, quindi noi abbiamo deciso di portare avanti una battaglia, la faremo tutti quanti insieme e l'abbiamo lanciata in questi giorni anche con l'aiuto di tanti amici come Luca, Michele che sono qua, ma tanti che sono fuori, il sindaco, l'amministrazione comunale che dopo arriveranno anche loro qua. Mettiamo in piedi una specie di coordinamento, soprattutto in questi giorni da quando abbiamo lanciata sui giornali, adesso anche grazie a te Mirella che sei sempre vicina a tutte le situazioni, e devo dire che sei una persona, quando non si sa cosa fare veramente si arriva come ultima possibilità a chiamarla Mirella, perché la Mirella non si tira mai indietro, ecco. E in questo ti voglio dire grazie, ma ho visto sinceramente siamo rimasti sbalorditi in questi 3 giorni, tanta solidarietà, tanta gente che ci hanno telefonato, ci ha chiamato anche qua i miei amici, abbiamo un elenco infinito, gente anche che ha versato nel conto corrente che abbiamo aperto da 2 giorni, pensate, quindi dopo lo faremo anche vedere, e che è disponibile, diciamo, a darci una mano. Noi ce la stiamo mettendo tutta, insomma, ecco, con le nostre forze, dando la nostra disponibilità di tempo e anche facendo manifestazioni come quella che faremo oggi davanti alla casa. Mauro diceva che bisogna arrivare a una cifra di 200.000 euro. Non è una cifra impossibile. No. Penso che se tutti noi facciamo un piccolo passo avanti, un piccolo gesto, questa cifra può arrivare. L'abbiamo vista col piccolo Gio, cosa siamo riusciti a fare in pochissimo tempo. Io penso che questa sia un'altra vicenda drammatica, dove la comunità, dove non arriva la politica, dove non arriva la legge, arriva noi, arriva la solidarietà, arriva il popolo veneto che si stringe attorno a questa meravigliosa famiglia, a questo papà distrutto, a questa mamma tenace che adora suo figlio, per rialzarli, per farli tornare degni del nome che portano, mamma, papà, ma soprattutto lavoratori. Ecco, non dimentichiamoci questo. Prego. Ti porto solo un piccolo esempio di oggi, una telefonata che ho ricevuto
ed ero assieme con mia mamma, alla quale sono venuti i brividi dopo che ho ricevuto questa telefonata, una persona che non sentivo da circa 20 anni, che aveva visto i giornali e mi ha comunicato che era a disposizione e che aveva anche lui versato, diciamo, una cifra anche discretamente consistente nel conto corrente. Ecco, cioè veramente mi ha commosso quando ho visto il numero di telefono di questa persona e la disponibilità che mi ha dato questa persona, ma proprio un piccolo esempio di tutti quelli che abbiamo sentito in questi giorni. Fotografate l'Iban, scrivetelo, perché adesso diamo i numeri. Fino ad oggi, a questa sera e a quest'ora, Luciano Sandonà, quanti soldi sono stati raccolti? Mi è stato comunicato dal presidente della Proloco, che ringrazio fra l'altro, certo, Giuliano Tessari, e anche la Proloco di Piazzola sul Brenta, assieme con il sindaco, ripeto, l'amministrazione comunale e quelli che stanno partecipando. Ecco, volevo dire anche l'associazione Creativamente Abili con Katie Zecchin, Giulia Pin e i consiglieri comunali, anche Federico Bellot, che fino all'inizio ha seguito questa vicenda, Massimo Biasio e altri, insomma tantissima gente che ci sta dando una mano. Però ad oggi, dopo 5 giorni lavorativi che abbiamo aperto il conto corrente, abbiamo superato, oggi è il giorno 17, abbiamo superato i 17.000 euro raccolti e quindi siamo veramente a ringraziarvi con il cuore. Avete capito che il 17 porta bene? Lo dice sempre la Mirella. Il punto di Leopoldo Bottero. Buonasera a tutti. Ogni tanto si parla di disabilità, ce ne sono di tanti tipi. Mi viene in mente che una volta, quando uno era disabile, tanto o poco lo mettevano in stalla e stava a tutta la vita. Oggi si è cambiato un po' la musica e è bellissimo vedere dei ragazzi down, per esempio, che con l'aiuto di un paio di persone gestiscono un ristorante, fanno i cuochi, fanno il servizio e fanno anche bella figura. Poi ci sono persone che hanno dei problemi fisici che una volta sarebbero stati insormontabili, e una carrozzella, una protesi, insomma c'è gente che fa per esempio anche le Paralimpiadi nonostante le loro difficoltà e chiaramente c'è gente che corre in carrozzella che io non gli starei dietro neanche in bicicletta. E quindi vuol dire che noi recuperiamo, se vogliamo, le persone che hanno qualche problema a una vita piena, attiva e che contribuisce. Vi ricordate quel ministro che era spastico ed è un grande psichiatra? E questi sono persone che hanno anche dei problemi grossi. Poi nelle disabilità c'è anche chi è muto e c'è anche chi è sordo e chi è sordomuto. E esiste la lingua dei segni, come per i ciechi che hanno problemi più grossi esiste il braille, e la lingua dei segni è come qualsiasi altra lingua, va insegnata e va per essere utilizzata, no, alle persone che ne hanno bisogno. E noi abbiamo un'eccellenza qui a Venezia, c'è l'unico corso che abilita a parlare la lingua dei segni, e poi a scuola non li troviamo. A scuola ci sono dei ragazzi che, se hanno dei problemi magari anche meno gravi, hanno l'insegnante di sostegno. Il ragazzo che è muto o che è sordo non è che ha problemi particolari o cognitivi, ha solo un problema linguistico e andrebbe sostenuto con un insegnante della lingua dei segni. Ma sicuramente ne ha parlato e ne parlerà meglio di me una mamma di una bambina che ha bisogno di questo supporto. Gli ho chiesto prima com'è che si dice sei scemo, adesso spero di farlo bene, si fa così? Ma siete scemi? Cioè, se c'è un bambino disabile che abita una casa, che ha dei problemi, la mettete all'asta? Cioè, pensateci su un attimino, no? Cioè, riusciamo ad aiutare con milioni di miliardi della gente che viene qua per vedere se trova un bel lavoro, no? E butta via i documenti prima di entrare in Italia, e i ragazzi nostri no? Cioè, nessuno pensa che sia una cosa stupida mettere all'asta la casa con dentro un bambino che ha dei problemi. Vogliamo aumentarli? Non lo so, cioè... Buonasera a tutti. Grazie a Leopoldo Bottero per questo punto importante. Passo la parola, anzi do voce ad Alice, che vuole dire anche una cosa, Alice, perché questo brano, spiegalo. Mi piacerebbe dedicarlo a Leonardo e alla famiglia, alla fantastica famiglia. Bene, allora come si chiama questo brano? Un lieto fine.
Un lieto fine, bellissimo. Vai Alice. Tu dimmi che posso ancora fidarmi di te, posso ancora guarire dall'incertezza di non essere abbastanza, ma sai che c'è, in fondo siamo tutti un po' bambini e ci stanchiamo del solito gioco, io lo chiamo amore. E ho venduto le tue colpe ai nostri angeli ed ho rinchiuso le paure in 1000 pagine. Questa fragile realtà mi sembra un cinema e chissà se troveremo un lieto fine. Ma che male c'è? Che male c'è? Se perdo tempo per due stupidi come noi. Che male c'è? Che male c'è? Si balla ad occhi chiusi in cima al mondo, mentre tu mi osservi da laggiù, da laggiù. In fondo è così, confusi e distratti, nascosti tra le coperte, il mio vestito preferito resta sempre la tua pelle. E ho venduto le tue colpe ai nostri angeli ed ho rinchiuso le paure in 1000 pagine. Questa fragile realtà mi sembra un cinema e chissà se troveremo un lieto fine. Ma che male c'è? Che male c'è? Se perdo tempo per due stupidi come noi. Che male c'è? Che male c'è? Se ballo ad occhi chiusi in cima al mondo, mentre tu mi osservi da laggiù. Portami a vedere gli aerei che partono, così piccoli, proprio come noi. Fare il giro del mondo un attimo, soltanto un attimo. Ma che male c'è? Che male c'è? Se perdo tempo per due stupidi come noi. Che male c'è? Che male c'è? Se ballo ad occhi chiusi in cima al mondo, mentre tu mi osservi da laggiù. Bravissima, bravissima la nostra Alice Durante. Ringraziamo Matteo Bisato per queste voci bellissime che arrivano qui ai Veneti Schiacciate. A tra pochissimo, non cambiate canale. Che ha avuto 1000 cose, tutto il bene e tutto il male del mondo. Io ho avuto solo te e non ti perderò, non ti lascerò per cercare nuove avventure. C'è gente che ama mi
si perde per le strade del mondo. Io che amo solo te, io mi fermerò, ti regalerò quel che resta della mia gioventù. Solo te, e non ti perderò, non ti lascerò per cercare nuove illusioni. C'è gente che ama mille cose e si perde per le strade del mondo. Io che amo solo te, io mi fermerò e ti regalerò quel che resta della mia gioventù. Io che amo solo te, Alice Durante, rigorosamente dal vivo, e dal vivo un'altra voce, mamma Raffaella Bugiol. Grazie Raffaella di essere qui anche tu questa sera, come promesso a Sveglia Veneti, con questa lingua dei segni che poi tu saluterai. E vicino a lei chi abbiamo? Luca De Santi, vicepresidente di un'associazione importante, White Box, Nonnine Scatola Bianca, perché bisogna, noi altri abbiamo anche Nonnini che lo sa l'inglese, e capirete perché è qui anche lui questa sera. Allora, mamma Raffaella, da mamma, con tutto quello che hai passato anche tu, con quello che abbiamo sentito, cosa ti senti dire a mamma Martina? Allora, che io mi rivedo in lei, perché lei ha la realtà della disabilità con un maschietto. Io ce l'ho con la femminuccia, però cambia il luogo, ma le risposte sono uguali, nel senso che devi avere la stessa forza, anche se la realtà è diversa, devi avere lo stesso sorriso, devi buttarti alle spalle, come dire, le sassate che ti arrivano, ma non devi mai perdere la forza e la speranza. Perciò viviamo in due posti diversi del Veneto, abbiamo due realtà di disabilità diverse, però siamo uguali. E allora guardiamo il primo servizio e capiremo il perché. Sono quella mamma che ha attivato il corso per gli insegnanti sulla sensibilizzazione in provincia di Treviso. Io non ci partecipo perché sono mamma, io vado a studiare la LIS o all'università,
o grazie alla pazienza degli interpreti. Si è presentata così all'Auditorium Sant'Artemio Raffaella Buzziol, la mamma che da tempo si batte perché ci sia maggiore diffusione della lingua dei segni. Strumento di comunicazione indispensabile per chi non sente o per chi, come sua figlia, ha difficoltà a coordinare bene alcuni muscoli facciali. Perché la lingua dei segni non è conosciuta dalle istituzioni, dalla scuola, dal tempo libero, e quindi come mamma ho voluto far vedere quello che è tutte le tappe che un genitore deve fare e i muri che incontra per arrivare ad avere uno strumento che poi è di fatto una lingua che può essere parlata da tutti. E di muri mamma Raffaella continua ad incontrarne ogni giorno nel percorso di crescita di sua figlia, perché la mancanza di un comunicatore con la lingua dei segni significa non solo isolare chi ha una seppur lieve disabilità, ma anche renderlo costantemente arretrato rispetto al percorso educativo dei compagni di classe. Eppure l'università continua a sfornare giovani preparati nella lingua dei segni. Ma è così difficile insegnare la lingua dei segni e capire la lingua dei segni? Assolutamente no, è una lingua come le altre e quindi possiamo insegnarla e impararla così come succede per tutte le lingue vocali. Quanti giovani si avvicinano a questa pratica? Moltissimi, abbiamo contato 700 studenti laureati fino dal 2001 al 2017 e da quell'anno a oggi ce ne sono altri, forse 200. E questo incontro è stato un altro passo verso la reale integrazione, per chi ha nella lingua dei segni l'unica soluzione per comunicare con gli altri. Cosa chiedete alle istituzioni? Che si attivino, che inizino a fare il fare sulla lingua dei segni, che ci siano attività per questi ragazzi, ci siano attività sul canto, ci sia attività nello sport, che ci sia l'istruzione a questi ragazzi, perché avete visto che anche qui si pecca. Io dirò questo segno: devi o dovete fare. Il tempo? Aspetti? No. Velocemente fai. Allora Raffaella, intanto salutiamo con la lingua dei segni perché i nostri opinionisti di Sveglia Veneti ti stanno guardando e sono sicura che vogliono che tu saluti con la lingua dei segni. Buonasera, benvenuti. Questa sera c'è qualcosa di importante che vogliamo dirvi dentro al cuore. Ci sono tanti. Che cosa? Persone, mamme, papà, che aspettano un aiuto, una voce, che aspettano di vedere la felicità del loro bambino, figlio, maschio o femmina. Grazie Raffaella. Adesso però io voglio salutare Leonardo e dire che la casa rimarrà sua, che lui non andrà via da quella casa. Ciao, Leonardo. Noi lavoriamo perché dobbiamo aiutare chi? Tu, la tua mamma, il tuo papà, le tue sorelle, perché tu devi, la tua famiglia deve rimanere nella casa tua. Dovete ascoltare tutti. Grazie Raffaella di cuore per questo messaggio che è arrivato anche alle persone che parlano con la lingua dei segni ed è molto importante quello che tu hai fatto questa sera. Io adesso mi rivolgo anche a De Santi, vicepresidente di questa associazione importante, Scatola Bianca. Perché questo nome, De Santi? Perché praticamente è la fusione dei colori e crea praticamente il bianco, quindi cerchiamo di connettere con le nostre attività, le nostre serate, più persone possibili per raggiungere degli obiettivi diversi. In questo caso aiutare Leonardo a riacquistare la sua casa. Ecco perché è qui questa sera Luca De Santi. Quella sera, anzi quel tardo pomeriggio che siamo stati tutti assieme, cercare di capire quando stavano arrivando questi predatori incredibili,
Qualcuno dice non erano a conoscenza, adesso io spero che siano a conoscenza e più di qualcuno rifletta, perché la tragedia non è ancora finita, non siamo certi al 100%. Al 26 di febbraio ne saremo certi. Cos'è che vuole dire Luca De Santi? Beh, intanto voglio dire perché io sono stato coinvolto in questa iniziativa. Io conosco bene il consigliere Luciano Sandonà che si sta impegnando e sta dirigendo, coordinando questa iniziativa importante per questa raccolta di fondi. Però sinceramente quando ho visto gli occhi di mamma Martina uno non può girarsi dall'altra parte e far finta di non vedere. E quindi anche noi come associazione stiamo organizzando il carnevale martedì e metteremo delle cassette per la raccolta al San Martin di San Martino di Lupari e metteremo appunto delle cassette per la raccolta fondi da destinare a Leonardo. E quindi voglio dire a tutti, a quelli che parteciperanno, doniamo qualcosa perché è veramente qualcosa di importante, perché un bambino con una disabilità così importante non deve uscire fuori dalla sua casa. Grazie, grazie Luca De Santi. Allora io direi di mandare le immagini che poi commenteremo appunto con mamma Raffaella. Eccole qua, adesso arrivano, ecco qua, mamma Raffaella. Allora commenta queste foto che tu ci hai mandato e cosa vogliono dire queste foto. Prego Raffaella. Queste sono le due classi di alunni dell'Istituto Alberghiero di Treviso, si chiama Alberini, che io ho chiesto di darmi un aiuto sul convegno che ho organizzato sulla lingua dei segni, perché ho sempre pensato che se dovevo fare qualcosa che riguardasse mia figlia e per le famiglie, per i bambini, per gli insegnanti, per tutti i sindaci, gli assessori, i consiglieri e per chi ha voglia di ascoltare e di vedere, dovevo farlo con dei ragazzi del territorio. Era una cosa che io e mio marito ci siamo sempre tenuti dentro come idea. Così loro ci hanno aiutato nel momento dell'accoglienza, addirittura in 20 giorni si sono dati da fare ad imparare la lingua dei segni. Si sono dati da fare sia per accogliere le persone, cioè quando arrivavano, sia nel momento del caffè, addirittura hanno fatto le stampe perché se in quel momento non riuscivano a rispondere presi da altro, almeno la persona che sa la lingua dei segni aveva modo di comunque leggerlo nella lingua dei segni, perché un segno significa una parola, e quindi è stata un'idea bellissima che mi ha emozionato. Hanno dato non il cuore, tutto loro stessi, perché il cuore è solo poco nel definire quello che non hanno preparato, quindi danno un esempio di una buona scuola, di quella bella scuola che mi piacerebbe molto ci fosse per mia figlia, ma per tutti i bambini che hanno una disabilità, perché quando vedi così vedi e ci credi alla scuola. Quando invece vedi altro non credi né alla scuola né alla vita di ogni giorno, Mirella. Martina, cosa vuoi dire invece tua mamma Raffaella? Tu invece in questa scuola che tu hai sentito vicina, che tu hai provato sulla tua pelle, quanto è importante avere anche per Leonardo i suoi amici vicino, e grazie a questi professori che noi ringraziamo, a questi presidi umani, ecco, hanno permesso a Leonardo di star vicino ai suoi compagni, prego, e di frequentare anche le lezioni. Certo. Perché per Leonardo è molto importante, anche se lui diciamo non fa didattica e quindi perché non parla e via dicendo, però è importantissimo il rapporto con i compagni, il rapporto con persone anche diverse da quelle che siamo sempre noi, da quella che sono io, che mi vede sempre praticamente, e quindi adesso che è a casa, perché è quasi 3 mesi che è a casa da scuola appunto per il suo problema importante che adesso ha anche lo stomaco, lo vedi proprio che è un po' depresso, e io non vedo l'ora che i medici stabiliscano insomma che possa ritornare a scuola, perché hanno veramente bisogno, come diceva Raffaella, e complimenti, bellissimo. Grazie. Veramente da mamma a mamma.
è veramente bellissima cosa, guarda, ti sosterrò in tutto perché queste cose sono veramente importanti per i nostri figli e per tutto, e quindi ecco, importante è che ci siano delle persone che li seguono, che li accolgono, che li facciano sentire, tra virgolette, normali. E poi soprattutto essere vicine come mamme, anche tra donne, Certo. che è molto importante. Certo. Ecco, questi atti di dolore che voi subite, che noi subiamo come donne, pensiamo anche ai femminicidi, e qua mi rivolgo a tutte quelle famiglie che hanno perso le loro amate figlie, i bambini, le loro madri, per questi disgraziati che hanno tolto loro la vita. Però adesso guardiamo delle foto bellissime. Sono le foto dei figli di Raffaella, che è riuscita a riunire questi 3 fratellini, pensate tutti e 3, e se li è portati a casa. Guardiamo queste foto bellissime, forse anche un po' in silenzio, per capire la profondità. Prego, Raffaella. Lei è Elisa, è quella bambina che ha la voce con le mani e che ha un sorriso. Questa è Veronica, il nostro primo incontro, i suoi occhi parlano molto. Abbiamo il dolce ma non abbiamo niente. Lì è il gioco, alla casa dei bambini, comunque non mancano i giochi, però manca la mamma e un papà. Qui è Veronica, dopo 4 mesi che era con noi, guardate il sorriso e gli occhi come sono cambiati. Qui era dopo 20 giorni che li avevo con me e lei ha una protezione particolare per sua sorella. Qui è dopo qualche anno e il suo sorriso è arrivato. Qui era la sua prima festa di compleanno, aveva 5 anni e si è emozionata, è svenuta, e questo è il nostro principe di casa, è Nicola, un anno fa all'aeroporto di Mosca, e qui è il nostro arrivo, la nostra famiglia, e c'è Veronica con la giacca bianca, Lisa, questo è Nicola, i primi giorni che era con noi in albergo, che mangiava lo yogurt. E io li guardo e dico, mi pare impossibile che siano con noi, mi emoziono sempre. E io vengo a farti un abbraccio grande alla nostra Raffaella, a questa mamma bellissima, bravissima. Ma quanto brave sono le nostre donne, ma quanto brave le nostre mamme. Queste lacrime che scendono da questi occhi di Raffaella, che rivive vedendo questi figli meravigliosi che lei adora, ma soprattutto anche Martina che la guarda con questi occhi splendidi, come per dire dai che ce la faremo. È vero, Martina? Allora, intanto che Raffaella si asciuga le lacrime che scendono copiose anche stasera, e fai bene Raffaella, perché questi sono i veri sentimenti. Cosa vuoi dire, Martina, a Raffaella? Sì. Speciali per i nostri figli. Diamo tutto per loro. Complimenti a lei perché ha 3 meravigliosi bambini, sì. E per quello che fate, anche e soprattutto voi genitori, siete favolosi, fantastici, complimenti veramente, veramente. Allora, per farvi tornare il sorriso e dopo l'arrabbiatura invece di piangere, guardate cosa vi faccio vedere. Vi faccio vedere una truffa. Cambiamo, dai, andiamo a vedere la truffa alle nostre spalle. Oggi vi mostrerò un modo molto semplice per rubare i soldi alle persone attraverso il contactless. Sappiamo benissimo che sotto i 25 euro non chiede neanche il PIN. Lo metterò in tasca, mi avvicinerò ad una persona e proverò ad eseguire una transazione da 10 euro. Proviamo.
Scusami. Allora, non ti arrabbiare. Allora, io ho fatto un esperimento sociale con questo dispositivo che è un POS e praticamente mi sono avvicinato con la tasca e ti ho prelevato 10 euro che ti restituisco subito. Sono i soldi tuoi. E volevo far vedere com'è facile prelevare dei soldi in metropolitana senza mettere il PIN. Praticamente io metto qui l'importo di 10 euro, faccio procedi acquisto, mi avvicino così con la mia tasca al tuo portafoglio e così io ti ho prelevato 10 euro e tu non te ne sei accorto. Questa è una truffa che sta girando in metro a Milano, in metropolitana, e volevo farlo vedere a tutti quanti di stare più attenti. Non ti arrabbi, vero? No, va bene. Perché mi hai restituito 10 euro. Sì, certo, esatto. Va bene, dai. Meglio che mi censuri il voto, sì. Meglio che ok, va bene, non c'è problema. Grazie mille. Avete visto, vi avevo promesso questa mattina a Sveglia Veneti e ai miei opinionisti che questa sera avrei fatto vedere questa truffa. Pensate dove siamo arrivati, nessuno si accorge di niente, si avvicinano con questa macchinetta, con questo POS e senza scomporsi, senza aprire borse o aprire tasche, loro ti prelevano direttamente il denaro. Perciò è molto importante quello che ha detto questa mattina il dottor Guarnazza, di munirsi di queste schedine che permettono appunto di rimanere al sicuro queste carte di credito che noi abbiamo nelle borse, nelle tasche, perché ormai siamo arrivati a un non fine, non c'è mai fine alla disperazione che poi vediamo e diciamo ma cosa siamo riusciti a fare, ma cosa stanno facendo? Mauro, ti ho venuto a dire, eri incredulo a quello che stavi vedendo, cosa vuoi dire Mauro? Che ormai siamo proprio al limite. Abbiamo superato il limite? Sì, abbiamo già superato, ma adesso proprio non puoi neanche muoverti di casa, non puoi neanche... E parlano tanto del contante quando vediamo queste cose qua. Appunto preferisco avere dei soldi in tasca che avere il bancomat che appena uno passa spariscono i soldi. Questa è la verità delle cose. Martina, tu hai fatto l'impiegata, perciò cosa vuoi dire anche rispetto a queste immagini che stanno arrivando tramite i social a noi per far capire quanto in pericolo siamo? Ma forse la colpa è anche di noi stessi, quando diamo i nostri dati così facilmente con queste tessere, tutti regalano tessere per magari vendere una pentola, prendere una pentola, vendiamo i nostri dati, ci siamo messi in vendita. Cosa vuoi dire Martina? Sì, ormai è diventata, voglio dire, anche la tecnologia, il progresso, per carità, ci vuole, ci sta, però ci sta distruggendo. Ci sta distruggendo. E qualcuno invece ne sta guadagnando, è sempre un business. E qualcuno ne sta guadagnando veramente. Raffaella, vedendo queste immagini? Che non è più la sicurezza ovunque tu vai e in qualsiasi posto tu vai, cioè una volta ti dicevano quando vai in metropolitana, in autobus, basta che stai distante e ti guardi bene, ma adesso anche se ti guardi bene non riesci proprio a guardare, a vedere. E Luca? quindi... Che non ci sono parole. Ormai è tutto digitalizzato, tutto social e si perdono sia i soldi che le relazioni personali e questo è un problema serio che vedremo anche nelle generazioni future. Perciò l'appello che faccio anch'io, allora cominciamo a prendere queste schedine che mettono un po' al sicuro queste carte di credito che noi abbiamo, perché tutti noi giriamo con le carte di credito e stare sempre molto molto attenti. Però adesso io direi di andare a vedere il Banco Solidale.
dei bellissimi blue jeans, questa mattina ce n'erano molti di più addirittura. Sì, diciamo sono arrivati, ce li ha portati il signor Alessandro Facchin e diciamo così erano tutti nuovi, sono stati, hanno aumentato il sorriso delle persone che sono venute qua perché sono state veramente contente di poter prendere per i loro ragazzi, per le ragazze e anche per se stessi, insomma. Ce n'erano veramente tanti, siamo contenti e lo ringraziamo tantissimo. Andati a ruba letteralmente. Sì, senz'altro, sì, veramente erano tutti sorpresi e contenti. E stiamo continuando a distribuire i vestiti di carnevale che le mamme hanno piacere di vestire i loro bambini per tempo, di essere organizzate e scelgono tra le cose che abbiamo, insomma, sono contente anche di questo. Perché l'aria di carnevale in città, nei paesi si sente, ci sono già le prime sfilate, insomma i bambini ci tengono tanto. E questi prodotti qui? Questi prodotti qua ce li ha portati gentilmente la signora Nivella, oggi ha portato delle arance, come sempre delle mele, il latte, altri prodotti agricoli di produzione propria, quindi un inserimento diciamo... Come ogni settimana? Ogni settimana, buono, siamo contenti. Questi sono i prodotti del Forno d'Asolo che ogni settimana ci rifornisce di questo prodotto surgelato, sono dei dolci molto graditi alle persone, quindi siamo contenti anche di questo. Avanti così, continuiamo sempre così, sempre in forma, con i volontari, sempre attivi. E questi bei prodotti della terra da chi arrivano? Questi prodotti dalla terra, anche questa settimana come sempre, arrivano dal signor Renato, anche lui continuamente produzione propria, ci porta sempre i suoi prodotti, sempre naturali, quindi topinambur e dell'insalata e i vari ortaggi cappucci. Questa settimana è arrivata al banco una signora che ci ha raccontato che hanno fatto una cena con le amiche, con amici e sono avanzati dei soldi e allora hanno pensato subito alla Mirella e a quelli che non avevano cenato con loro e ci ha portato questa busta che la Mirella aprirà in trasmissione come al solito per la trasparenza. Qui è venuto un signore che ci ha portato, è uno che ci porta sempre veramente, diciamo nel tempo, ci ha portato questi alimentari, sono Ottavia e Roberto da Ponzano e ci hanno portato queste cose che ci portano sempre, le tagliatelle, ci hanno portato il sugo, ci hanno portato delle salviettine per i bambini o per lavarsi le mani, poi qua ci sono delle marmellate, delle brioche, altra pasta e anche biscotti. Insomma un po' di tutto quello che serve in una famiglia giornalmente per alimentarsi. Invece Renato anche questa settimana ci ha portato le verdure, ci ha portato i cappucci, ci ha portato i cardi e ci ha portato i tapuinambur, che sono tutte verdure che sono richieste tantissimo dalle persone, sono verdure di stagione che fanno bene e lo ringraziamo tantissimo. E continua anche la distribuzione dei vestiti di carnevale. Certo, perché ieri ce ne hanno portati ancora, perché il martedì noi riceviamo viveri, vestiti e ci hanno portato tanti bei vestitini di carnevale che stiamo distribuendo a tutte le signore che ce li chiedono per i loro figli e sono bellissimi come vedi. Questi sono nuovi, la settimana scorsa non c'erano, sono appena arrivati, poi ci hanno portato smalti, di tutto appunto per truccare i bambini e ci divertiamo noi e anche loro. E tutti questi libri che ormai siamo abituati a vedere qui non restano qui a fare la muffa, anzi. Ma non sono sempre gli stessi, cambiano di volta in volta perché li prendono, mi chiedono anche dei consigli, siccome io leggo sempre molto, so consigliare i bambini, le ragazzine, le mamme, gli stranieri perché si perfezionino in italiano e ogni volta volevo anzi ringraziare Lacchetti che ogni settimana ci manda dei libri e che vanno via a ruba. Poi volevo farvi ammirare questo bellissimo ricettario. Naturalmente i libri non li devono riportare indietro, se li tengono, si fanno la loro piccola biblioteca e così ogni tanto rileggono, quando vengono qui ne aggiungono e noi siamo felici di tutto questo.
E grazie a tutte le persone che portano ogni martedì dalle 9 alle 17, ripeto, questi meravigliosi prodotti, chilometro zero anche i nostri prodotti. Ringrazio i volontari, ringrazio la tesoriera, abbiamo veramente una grandissima famiglia. Ed ecco la busta che è arrivata. Apriamo la busta che diceva prima appunto Marzia, con questi soldi sono 80 euro. Eccole qua, sono stati portati da Maria Rosa da Fontane, poi ne è arrivata un'altra che apro anche questa, vediamo cosa c'è dentro, è ancora sigillata, vediamo, madonna, ste buste a versere è una tragedia ogni volta, vediamo cosa c'è qua, un biglietto per la Mirella che leggerò sicuramente a Sveglia Veneti, vediamo, eccolo qua, e dentro ci sono 50 euro da Paola. Grazie Paola, grazie anche a te, grazie a tutti voi che mi permettono veramente di aiutare tutte queste persone in grande difficoltà, però dare loro la dignità. Soprattutto questa sera noi dobbiamo dare la dignità a Leonardo, a questa famiglia meravigliosa, ce la stiamo mettendo tutta, mi raccomando di fotografare questo IBAN, di dare una piccola goccia perché dobbiamo assolutamente farcela, dobbiamo riuscire a far sì che Leonardo abbia la sua casa, nessuno potrà mandarlo via e come avete sentito Luciano Sandonà, ecco anche questo grande mondo ci sarà a questa asta il 26 di febbraio per partecipare e ce la faremo, ne sono veramente convinta. Mamma Martina, cosa vuoi dire? Lancia l'appello Martina, ormai siamo in chiusura, vai. Sì. L'appello insomma all'IBAN l'avete visto e volevo anche dire che abbiamo istituito delle cassettine che adesso stiamo mettendo nei vari negozi, nelle varie attività piccoline diciamo, perché anche un euro voglio dire fa la quantità bravissima. grossa, esatto. Non è la grande cifra ma anche la piccola cifra esatto. che aiuta. Per noi va bene tutto e ringrazio appunto, posso ringraziare la persona che ci ha fatto le cassettine, allora uno è Michele che era qua a Favaro, che era qua prima e più si è aggiunto un imprenditore che posso fare il nome, Mirella, che è il signor Antonio Ghion della Larinox di Vigo d'Arzere che ci ha portato una settantina di cassettine in acciaio e quindi adesso verranno messe nei vari posti e faremo sapere dove vengono messe. Voglio ringraziare te Mirella che sei fantastica, la tua trasmissione è fantastica. Grazie. Voglio ringraziare Luca, Luciano Sandonà, voglio ringraziare il sindaco del nostro paese, tutti quelli che stanno collaborando con noi, che ci stanno dando una mano e niente, non so più cosa dire perché allora ti dico io una cosa che vogliamo, un bel bacio tra te e tuo marito. Sì, noi queste cose le vogliamo sempre, datevi un bel bacio che sia di buon augurio a questa coppia, avete sentito? Per Leonardo, un applauso a questa coppia meravigliosa che veramente ci fa battere il cuore, ma che sta veramente dimostrando quanta solidarietà c'è ancora attorno a questa famiglia enorme. Prego Mauro. Cosa vuoi dire Mauro? Io volevo ringraziare tutti gli amici di famiglia che sono proprio vicini e che ci stanno aiutando tutti. Un forte grazie. De Santi. Dai che ce la facciamo. Io sono convinto che ce la faremo e che è una sfida importante, ma ce la facciamo sicuramente. Raffaella? Di fronte a un bambino e alla sua famiglia si deve solo aiutare, non ci sono ma, se, no, ci deve essere solo un sì, ci siamo, con i fatti e non con le parole, perché Leonardo assolutamente non può cambiare una casa, a un bambino gli crea un dolore e se un bambino soffre, soffrono anche i suoi genitori e i fratelli e sorelle, assolutamente è impensabile, guarda io non ho parole. E con queste parole noi diamo voce invece alla nostra cantante, ad Alice,
che chiuderà questa trasmissione appunto con un'altra canzone bellissima che farà molto pensare. Questa canzone si chiama La notte, però niente, vuole dire Martina, cosa vuoi aggiungere? Mi sono dimenticata di dire una cosa importante, che ho ricevuto un messaggio dalla Florida, dalla mamma di Giovanni. Wow, del nostro Gio, wow. Che sta facendo appunto, adesso è stato operato e sta facendo le terapie. Volevo ringraziarla tanto perché mi ha dato tanta forza e tanto coraggio. E le faccio i più grandi auguri, se lei riesce a vedere, insomma non lo so. Si vede. Ecco, per il suo bambino, che tutte le cose si risolvano al meglio e che tra mamme appunto che abbiamo questi bambini con queste difficoltà siamo tutte insieme, tutte unite, e le mando un grosso bacio, anche a Giovanni un bacio enorme. E anche da parte di tutti noi un grandissimo bacio, un grandissimo abbraccio a Gio e a questa splendida famiglia di Gio. E con La notte che farà riflettere lasciamo con questa serata, questa puntata, con questa bellissima voce di Alice Durante, La notte. Basta un raggio di sole in un cielo blu come il mare, perché mi porta un dolore che sale, si ferma sulle ginocchia che tremano, e so perché. E non arresta la corsa, lui non si vuole fermare, perché è un dolore che sale, fa male. Ora lo stomaco, fegato, vomito, fingo, ma c'è. Quando arriva la notte e resto sola con me, la testa parte e va in giro in cerca dei suoi perché, né vincitori né vinti, scisci sconfitti a metà, la vita può allontanarci, l'amore continuerà. Lo stomaco è resistito anche se non vuol mangiare, ma c'è il dolore che sale, fa male. Arriva il cuore, lo vuole picchiare più forte di me. Prosegue nella sua corsa, si prende quello che resta ed in un attimo esplode e mi scoppia la testa. Vorrebbe una risposta, ma in fondo risposta non c'è. Sale e scende dagli occhi, il sole adesso dov'è? Mentre il dolore sul foglio è seduto qui accanto a me. E le parole nell'aria sono parole a metà, ma queste sono già scritte, il tempo non passerà. Ma quando arriva la notte, resto sola con me, la testa parte e va in giro in cerca dei suoi perché, né vincitori né vinti, scisci e sconfitti a metà, la vita può allontanarci, l'amore poi continuerà. Quando arriva la notte e resto sola con me, resta a parte e va in giro in cerca dei suoi perché, vincitori né vinti, scisci e sconfitti a metà, l'amore può allontanarci, la vita poi continuerà.
Bravissima Alice, bravissima. E noi vi diamo la buonanotte con Raffaella con la lingua dei segni. Buonanotte. Buona notte. Ciao.